Eccoci insieme cari telespettatori, ben ritrovati. Poi come ogni venerdì noi abbiamo la possibilità di avere in diretta lo speech IGL, quindi parlare di problematiche in cui potete anche intervenire come sempre con i vostri messaggi, problematiche di estrema o questioni anche meno problematiche, raramente positive, però questo è uno di quei casi in cui ci viene spiegato che cosa avverrà. E chi ce lo spiegherà? Beh, abbiamo il piacere di avere qui con noi in studio Maria Pistorello, collaboratrice speech IGL di Vicenza, grazie di essere qui con noi. Grazie a voi, buongiorno. E ben arrivato, collegato qui con noi, Massimo Cestaro, segretario regionale dello Speech IGL Veneto. Grazie anche a lei, segretario. Tutti. Allora, da gennaio assegni più ricchi per 1.300.000 pensionati veneti con la rivalutazione in media 100 euro netti in più al mese. Questo è il titolo del vostro comunicato stampa, che già è un titolo positivo. 1.300.000 persone sono i pensionati veneti. Che cosa, segretario, si prospetta? Questa dovrebbe essere una notizia positiva rispetto a tante altre di cui abbiamo parlato ogni settimana e che non sono altrettanto allettanti. Sì, è certamente positiva perché è un primo passo verso un minimo di recupero del potere d'acquisto delle pensioni. Bisogna tener conto che era da almeno 10 anni che la rivalutazione, cioè quel sistema di copertura e di tutela delle pensioni per difendersi dall'inflazione, era da almeno 10 anni che diciamo, questo meccanismo della rivalutazione era messo in discussione. Va detto che negli anni trascorsi, in particolar modo negli ultimi, il dato inflattivo era sufficientemente contenuto, oscillava tra l'1,5 e 2%. Con il governo Draghi, immaginando che l'inflazione diciamo, avrebbe avuto una crescita importante, come poi è avvenuto, con il governo Draghi si è aperto un confronto, si è arrivati a una conclusione per cui viene applicata la rivalutazione delle pensioni col meccanismo che era stato indicato ancora col governo Prodi, e cioè con un meccanismo per cui le pensioni più basse, poi magari entriamo nel merito, le pensioni più basse vengono tutelate al 100% dall'inflazione, con un coefficiente che è stato definito in questa fase al 7,3%, che già la percentuale dice che è una copertura parziale dell'inflazione che sta andando verso il 12%. Però ovviamente questo comincia a essere un ristoro importante. Il sistema è costruito a fasce, per cui l'applicazione del 7,3% viene applicata integralmente per le fasce di pensioni più basse fino a 4 volte al minimo, e questa percentuale decresce all'aumentare della pensione, perché diciamo, il meccanismo prevede un sistema di solidarietà. Ora, la cosa importante è che ci sia stato questo risultato, che l'attuale governo diciamo, ha semplicemente apposto una firma, il ministro Giorgetti ha posto una firma diciamo, sulla procedura che era già stata appunto concordata col governo Draghi. È positivo, sì, certamente, però dobbiamo tener conto che è una copertura parziale di una tassa occulta che si chiama inflazione. Giusto che ci siano ovviamente i meccanismi di tutela del potere d'acquisto delle pensioni, ma sappiamo benissimo che l'inflazione è una brutta malattia dell'economia. E appunto noi stiamo andando pericolosamente verso una crescita dell'inflazione, con tutti gli effetti che questo produce sui prezzi al consumo, sui beni di prima necessità. Ovviamente in questa vicenda, su questo dato così preoccupante, incidono i costi energetici.
questo anche derivante ovviamente dalla guerra in Ucraina e quindi tutte quante le vicende di cui insomma da mesi purtroppo se ne parla, e larga parte dell'inflazione è derivata dall'aumento dei costi energetici, e quindi le famiglie, le persone, i pensionati cominceranno già e hanno già cominciato a fare i conti con le bollette della luce e del gas particolarmente elevate. Ora, è chiaro che diciamo, per noi è stato importante, per il sindacato nazionale è stato importante ottenere questo risultato, ottenuto faticosamente, perché ripeto, sono almeno una decina d'anni che il meccanismo non veniva applicato, e quindi questo è sicuramente una cosa importante, perché le cifre sono cifre significative, insomma, quindi che possono davvero garantire un minimo di ristoro. Però il punto vero è riuscire ad intervenire per abbassare l'indice dell'inflazione, perché un paese che dovesse continuare ancora per tanto tempo a viaggiare con un'inflazione su 2 cifre, sì, puoi introdurre tutti gli elementi di tutela e di copertura, ma è un'economia che rischia di andare a rotoli. Quindi da un lato ovviamente auspichiamo tutti che il quadro internazionale trovi una qualche via di uscita pacifica, ovviamente. Però occorre che anche il governo italiano e l'Europa facciano interventi strutturali per ridurre significativamente il dato inflattivo, anche perché questo determina un aumento di costi, diciamo anche la perequazione di cui stiamo parlando ovviamente è un aumento di costi, e quindi occorre che ci sia una fiscalità che sostenga questi costi. Significa avere una base produttiva, cioè un allargamento dell'occupazione tale da garantire il sistema previdenziale esistenziale, cioè, ripeto, queste cose che abbiamo fatto faticosamente, che abbiamo fatto benissimo a fare, perché, ripeto, le pensioni hanno bisogno di un minimo di sistema di tutela dall'inflazione, però sono, come dice, tamponi che facciamo e che è giusto che mettiamo, ma rispetto a una condizione che è seriamente preoccupante, perché se l'inflazione prosegue con questo andamento, se i costi energetici proseguono come stanno, se l'occupazione si riduce perché il sistema industriale, a fronte dei costi energetici che deve sostenere, va in crisi, l'occupazione cala, i posti di lavoro si riducono, le fabbriche chiudono, voi capite benissimo che noi possiamo mettere tutti quanti i tamponi che vogliamo, ma alla fine la cosa rischia di non reggere più. Quindi benissimo questa risposta che abbiamo, ripeto, ottenuto dopo tanti mesi e anni di discussione con i governi che si sono succeduti, e che finalmente col governo Draghi siamo riusciti a chiudere positivamente questa partita. Però, ripeto, si tratta di un tampone importante rispetto a una situazione di crisi che va piano piano superata. Certo, da questo punto di vista, tra l'altro è una situazione un po' internazionale che finché non se ne viene fuori è difficile anche vedere uno spiraglio, magari vederne, e da questo punto di vista ci sono altri scogli che devono essere superati, altre cose che sono rimaste sospese, per le quali aspettate una firma. Lei prima diceva che questo si è chiuso con la firma del ministro Giorgetti che ha dato l'apertura a questi stanziamenti. C'è qualche cos'altro in attesa? Un attimo solo che leggo un messaggio. Inflazione oltre il 10%, ogni mese perdiamo potere di acquisto, ma un santo ripristino della contingenza. Quindi questo chiede il telespettatore, a parte che 10% noi qua siamo sui 12 a Padova, gli ultimi dati, per cui altro che 10 e 2 punti pesano. Allora, da un lato contingenza è possibile, quali ulteriori, che cosa bisognerebbe ancora fare? Allora, l'altro punto importante in cui stiamo aspettando che ci siano i decreti attuativi è la norma sulla non autosufficienza. Ricordo a tutti che credo sia stato l'ultimo atto fatto dal governo Draghi, quello di diciamo, approvare una legge quadro per la non autosufficienza, che è un punto sul quale come sindacato stiamo lavorando da
da tantissimi anni. Se una famiglia ha una persona non autosufficiente in casa, per quella famiglia è una tragedia, cioè non c'è nessuna forma di tutela, nessuna forma di assistenza per le persone e per le famiglie che abbiano in casa diciamo, un parente o moglie o marito non autosufficiente. Quindi adesso da questo governo dovrebbero essere approvati i decreti attuativi. Naturalmente su questo l'attenzione nostra è massima, perché appunto già tutte le iniziative che sono state messe in campo, che sono state veramente tante, hanno portato proprio, diciamo, ma veramente all'ultimo minuto del governo Draghi a approvare questa norma. Adesso ovviamente stiamo lì a presidiare, diciamo così, attraverso il confronto con il governo su quelli che dovranno essere i decreti attuativi, perché questo è un altro tassello che attiene al tema del nostro stato sociale. Lo ricordo, magari lo riprendiamo un attimo dopo, che il 29 novembre c'è una grande manifestazione regionale indetta da CGIL e CISUIL del Veneto, proprio per, diciamo, sostenere un confronto con il governo su un sistema di protezioni sociali territoriali che riguardano i cittadini. Cioè, dico questo per dire che cosa? Che certamente è importante questo aspetto di cui stiamo parlando, che è appunto la perequazione, cioè un minimo di difesa del potere d'acquisto delle pensioni, ma c'è un insieme di questioni che vanno affrontate, che riguardano sia la Regione Veneto, ma che riguardano anche lo Stato centrale. Per quanto riguarda la domanda che faceva Ecco, lo interrompo solo un secondo, parlava di contingenza, abbia pazienza, rispondiamo dopo la pubblicità, perché così ha più tempo per spiegarla, perché non può essere ripristinata o che altro, quindi ci lasciamo un attimo, ritorniamo insieme, restate con noi e rispondiamo anche ai messaggi tra poco.